Pensando alla mia vita, la prima cosa che mi viene in mente è il fatto che tu abbia dato inizio a tutto. Così inizia un lungo e tenerissimo post di Anna Tatangelo per la festa del papà. Parole vere e dolcissime che di certo valgono sempre al di là della ricorrenza appena trascorsa. Devo dirti grazie perché sei stato il mio primo fan, continua Anna Tatangelo sui social, il primo a vedere del talento in me, il primo a iscrivermi ai concorsi, il primo a trasmettermi l'amore per la musica in una piccola saletta di incisione arrangiata a karaoke. Poi la confessione inaspettata che proprio suo papà aiutò senza saperlo, la nascita della storia d'amore con Gigi D'Alessio. Pochi sanno che il mio incontro con Gigi è avvenuto per merito o colpa tua, fissato con la macchinetta fotografica pretendevi dopo il mio primo festival, che per ricordo chiedesse agli artisti di fare una foto con loro e tra i tanti capitò anche lui. Primo un nuovo bacio, poi qualche anno dopo è diventato non solo il mio compagno, ma anche il padre di mio figlio Andrea, il primo nipotino e il primo a chiamarti nonno, scrive ancora. Infine la conclusione, decisamente commovente, corredata dalla foto del papà e del figlio di Anna. Non sono molto brava ad esternarti ciò che ho dentro, ma volevo che dopo anni sapessi quello che penso. Tutto ciò per dirti semplicemente grazie di tutto e tanti auguri.